I PFAS alterano la coagulazione del sangue. È stato individuato il legame tra inquinamento da PFAS e malattie cardiovascolari. Una ricerca dell'Università di Padova infatti ha scoperto che questi inquinanti possono attivare le piastrine, rendendole più suscettibili alla coagulazione e predisponendo ad un aumento del rischio cardiovascolare. Noi abbiamo visto che le piastrine catturano i PFAS, le membrane delle piastrine legano questi PFAS a concentrazioni molto elevate. E questo legame porta poi ad una disfunzione delle stesse che le rende più pronte a coagulare. La ricerca pubblicata su una famosa rivista scientifica è partita dallo studio di popolazioni esposte ai PFAS e dalle osservazioni del Servizio Epidemiologico Regionale Veneto che indicano un aumento del rischio cardiovascolare associato ai PFAS, le sostanze chimiche riversate dall'azienda Miteni che hanno inquinato la falda acquifera della zona compresa tra le province di Vicenza, Padova e Verona. Il risultato è stato ottenuto prima in vitro e poi confermato grazie ai test su 78 persone con diversi livelli di esposizione ai PFAS. La coagulazione del sangue può essere in qualche modo incrementata da condizioni note, dette come fattori di rischio, l'obesità, il diabete, l'ipertensione. E noi abbiamo visto che se i PFAS in qualche modo agiscono su piastrine che sono già, come dire, pronte a reagire, a dare un'attivazione delle stesse, quindi ad accelerare i processi coagulativi, verosimilmente possono essere la causa dell'accelerazione di questi fenomeni. Lo scopo di questo studio è di scoprire i meccanismi attraverso i quali queste sostanze determinano le varie patologie. Se noi riusciamo a capire bene i meccanismi, si aprono delle prospettive di intervento, di prevenzione, che non è soltanto ambientale, cioè quella di eliminare i PFAS dall'ambiente, che è cosa chiaramente obbligatoria, ma siccome questi PFAS quando ci sono perdurano per molto tempo, bisogna anche cercare di rimediare in qualche modo ai danni che questi poi riescono a provocare nell'organismo.